tutti ragazzi, eccoci tornati qua con un nuovo video. Oggi andremo a fare Glossy Slime. Allora, per questo slime ci servirà la colla, io uso quella della Giotto, la schiuma da barba, l'olio Johnson sciolto nell'acqua e l'acido borico. Allora, un piccolo avviso. Ogni giorno uscirà un video, non più alle 3 ma alle 6 e mezzo. Scusatemi per questo cambiamento, ma uscirà alle 6 e mezzo, scusate. Quindi ogni giorno correte sul mio canale alle 6 e mezzo. Quindi andiamo subito a versare la colla e ci vediamo dopo. Ciao! Ok, ora andiamo a mettere un po' di schiuma da barba. Così. E mischiamo. Ora andiamo a sciogliere, scusate, l'olio Johnson in un pizzichino di acqua. Ok, come vedete l'acqua è super giù qui e andiamo a mettere un po' di olio Johnson. Ok. E mischiamo. Ora lo versiamo un pochino dentro la colla e la schiuma. Allora, vi consiglio di non mettere troppo acqua e olio Johnson perché viene troppo liquido. Infatti io ne avevo messo troppo e ho aggiunto altra schiuma da barba. Ora andiamo a colorarlo. Io metterò dei brillantini e lo lascerò bianco per far sì che diventi più glossy. Eccomi, scusate. Allora, dalla telecamera si vede un pochino e ora andiamo ad addensarlo con l'acido borico. Allora ragazzi, lo slime è venuto. E scusate se è sempre un po' appiccicoso, però è bellissimo. Allora, io vi lascio all'ASMR, come l'ho detto. Comunque, scusatemi se questo video è un po' corto, è che la ricetta era piccola e quindi vi lascio all'ASMR. Ciao! Ok ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto, io vi mando un grossissimo bacio, ci vediamo al prossimo video. Lasciate mi piace, commentate e ciao!